Martedì 28 marzo 2023, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori, benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belluna, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM, dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno. Marco Crepas vi accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Cominciamo con la prima pagina del Gazzettino di Belluno, in questo caso notizia in primo piano, studenti adescati sulle chat dei giochi. A Belluno il fenomeno è in crescita e a scuola il 30% dei ragazzi ammette di essere stato vittima di atti di bullismo. Gli adescamenti in rete, un sommerso da cui Belluno non si chiama fuori, il fenomeno è controllato, non eclatante numericamente ma esistente. A mettere sul piatto la preoccupazione è stato ieri anche il prefetto Mariano Savastano, un fenomeno che va contrastato, di cui dobbiamo occuparci. A margine della presentazione della campagna itinerante Una vita da social, con il camion della polizia che arriverà venerdì in città per fare prevenzione sui rischi del web, la questione adescamenti in rete è venuta a galla. Ad essere contattati e coinvolti sono sia ragazzi che ragazze, per lo più sui 13-14 anni. Vi sono adulti che adescano con secondi fine, si spacciano per coetanei e questo va sottolineato. Per farlo utilizzano anche le chat dei giochi, ha spiegato la polizia postale. Chiedete aiuto al genitore, al professore e fatevi consigliare, è l'accorato invito di Savastano, in questo caso il prefetto della provincia di Belluno. Foto di copertina, sempre dal capoluogo, vogliamo finire entro il 2027 ed è caccia ai soldi. Le scale di Lambioi sono da rifare, caccia ai 4 milioni per rifare le scale mobili di Lambioi. L'approfondimento di Federica Fant vi aspetta a pagina 7. Olimpiadi de Pellegrin, progetti per le classi, vogliamo lavorare per diffondere lo spirito olimpico e paralimpico in tutto il territorio. L'iter è partito, sono le parole del sindaco di Belluno Oscar De Pellegrin, dopo l'incontro dei giorni scorsi nel municipio di Cortina con il sindaco Gianluca Lorenzi, fondazione e altri esponenti. Adesso un fatto che ci porta a Lamoni, infarto in piazza, 86enne salvato da un amico, l'ho visto diventare blu, l'ho disteso a terra e ho cominciato a praticargli il massaggio cardiaco fino a che si è ripreso, ma sono stati interminabili, non li dimenticherà presto Stefano Menichino, ex carabiniere in congedo e fino al 31 dicembre scorso presidente dell'Associazione di Soccorso Stella Alpina, che ieri verso le 10:30 al bar al centro di Lamon, dove stava giocando a carte, ha intravisto vicino al monumento ai caduti il suo amico M.F, queste le sue iniziali, 86 anni, fermo con una mano sul petto. È uscito per andare da lui, gli ha chiesto cosa stesse succedendo, lui ha risposto di sentire un dolore al petto, gli ha praticato il massaggio cardiaco, in questo caso fortunatamente salvandolo. Canale d'Agordo, furto delle panchine della Proloco, va al bar e scopre di essere un ladro. Va al bar e scopre dalle chiacchiere tra due avventori che a Canali i carabinieri stanno cercando il ladro di 4 panchine, le stesse che lui pochi giorni prima alla luce del sole e in piena buona fede si era caricato su un furgone pensando che fossero inutilizzate. Giallo chiarito, denuncia ritirata e maltorto restituito. Sport, in prima pagina sul Corriere delle Alpi, il mio fair play per rendere più umano il calcio, Adami ha messo un fallo non visto da cui era nato un gol. E ancora 2 notizie, 2 richiami che riguardano l'hockey, finalissima Feltre si va verso un nuovo record di spettatori, ancora dall'hockey Cortinafro dominatore a Salisburgo, gara 3 senza storia, austriaci KO per 6-1. Una tesi di laurea per tornare ai tempi in cui le Dolomiti non erano di moda, l'approfondimento di Pasuca, pagina 15, ancora il personaggio, cuoco e papà Stefano Berton, star di Bake Off, insegna all'asilo. Longarone e Lagrimont dei premiati, superati i 23.000 ingressi, è calato il sipario su una delle edizioni della fiera agricola più riuscita degli ultimi anni, numeri superiori anche al periodo pre-Covid. Questa dunque è la prima pagina del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso alla prima pagina del Corriere delle Alpi. In questo caso la notizia in primo piano ci porta nel capoluogo bellunese. Stop ai plateatici, Belluno presenta il conto. La misura varata con il Covid ai giorni contati, da sabato via i tavoli in più o sarà un salasso. Il comune chiede 2,70 euro al metro quadro al giorno, l'Ascom vuole trattare. Economia bellunese, meno artigiani, ma chi resiste ha un futuro. In 10 anni persi 1373 artigiani, l'analisi della presidente Scarzanella, in questo caso presidente di Confartigianato Belluno. Sovramonte, alloggi protetti nella RSA, mai inaugurata. E ancora Cortina, pochi residenti in associazione, niente contributi, l'approfondimento a pagina 28. La foto di copertina ci porta a Lentiai, i laghetti della rimonta ridotti ad una pozzanghera, risorgive secche e la falda è sempre più bassa. Un approfondimento riferito
riferito al cambiamento climatico che sta interessando diverse zone anche della provincia di Belluno. Anche il Corriere delle Alpi mette in prima pagina una notizia, un richiamo riferito al mondo sportivo, in questo caso il curling. Zardini, la Cedelli eletta nell'All Star del mondiale, un grande mondiale di curling in Svezia insieme alle compagne Costantini, Lo Deserto e Romeo, un mondiale in cui le azzurre hanno centrato i playoff, ma per Giulia Zardini, la Cedelli anche la consacrazione di essere stata eletta fra le migliori giocatrici della rassegna. Frode dei pacchi, Bartolini e Geodis in amministrazione controllata. E ancora dalla prima pagina del Corriere delle Alpi un richiamo riferito all'immigrazione, trasferta di Gentiloni, un piano UE per Tunisi su crisi e migranti. Questa dunque la prima pagina del Corriere delle Alpi. Addentriamoci al suo interno, come sempre breve panoramica riferita alle notizie di carattere nazionale e internazionale, poi proseguiremo con i fatti prettamente bellunesi. Siamo a pagina 2, il titolo, sottotitolo Economia e immigrazione. Il piano UE per Tunisi, Gentiloni dal presidente Sayed, prove di asse su crisi economica e migranti, Salvini alza i toni, l'Europa si svegli, sotto attacco c'è l'Italia, non le ONG. Questa è la dichiarazione di Matteo Salvini. O l'Europa si sveglia o mi domando che senso abbia di esistere, sta imponendo sacrifici agli italiani sulla protezione dei confini, dovrebbe darci una mano. E sempre a proposito della situazione immigrazione, caos in Tunisia, Meloni congela il viaggio, la Lega attacca la protezione speciale, Salvini insiste sul ritorno dei suoi decreti sicurezza sui permessi di soggiorno, oggi telefonata a Tajani Blinken per sbloccare i finanziamenti congelati dal Fondo Monetario Internazionale. Troverete anche un'intervista a Lucio Malan, nuova stretta, tema delicato, a intervenire sarà il governo. Il capogruppo di Fratelli d'Italia, Sofia 2 sia un vero aiuto. Economia e immigrazione, in questo caso in Veneto, assalto, click day, ma al Veneto non basta. CIA, all'agricoltura servirebbero altri 10.000 lavoratori, col diretti speriamo in un altro decreto. La ministra del lavoro, più che ad aumentare i numeri pensiamo a ulteriori forme di ingresso. Le province venete con più bisogno di lavoratori sono quelle di Treviso, Verona e Rovigo. Il sito IRI si è bloccato non consentendo a tutti gli imprenditori di inviare le richieste rapidamente. Il rischio è che le imprese si ritrovino senza lavoratori nel giro di 2 settimane. Lo strappo del turismo, altro approfondimento che riguarda il Veneto. Questa non è la soluzione adatta a noi, abbiamo bisogno di lavoratori formati. Micheli, alle nostre attività mancano circa 100.000 operatori su 300.000, pari a un terzo. Economia e immigrazione sempre in Veneto, servono gruppi di lavoro stabili, invece con questo sistema nessuno diventa qualificato. Sandro Boscaini, mister Amarone, il presidente di Masi Agricola, mi sembra di percepire un po' di ipocrisia sul tema dell'immigrazione. Altra intervista che vi aspetta a pagina 5. Passiamo a pagina 6, l'approfondimento riguarda l'economia italiana, PNRR, l'Italia non ce la fa. Trattativa in salita con Bruxelles, il governo è deciso a chiedere più tempo, lo sfogo di un ministro, ritardi incolmabili, dovremo rinunciare a metà dei fondi. Fitto vuole dimostrare che le difficoltà non dipendono dall'esecutivo. I 4 progetti criticati che troverete in questa pagina riferiti al PNRR sono le concessioni portuali, il teleriscaldamento, Firenze, nel mirino della Commissione c'è anche lo Stato di Firenze e a Venezia invece piani urbani integrati. C'è un'offerta d'acquisto per i giornali Gedi a Nord-Est, Banca Finint guida una cordata che si candida a rilevare le nostre testate, in questo caso anche il Corriere delle Alpi, ora la trattativa sino a fine giugno, Marchi vogliamo un gruppo multimediale. Ancora dal nostro paese, la frode dei pacchi, caporalato, Bartolini e Geodis in amministrazione controllata, migliaia di corrieri costratti a turni massacranti senza tutele. L'approfondimento, in questo caso sul lavoro e sui diritti del lavoro, vi aspetta a pagina 8. Fatti di carattere internazionale, a pagina 10, l'invasione dell'Ucraina, Kiev, offensiva sul Melitopole, Mariupol, arrivati in Ucraina Leopard tedeschi, Mosca torna a minacciare l'Occidente, abbiamo armi per spazzare via qualsiasi nemico, anche gli Stati Uniti, via all'evacuazione di Avdiivka. Sono grato ai nostri guerrieri per aver difeso l'Ucraina, la nostra sovranità e i nostri figli, questa è la dichiarazione di Zelensky, presidente dell'Ucraina. E sempre a proposito dell'invasione in Ucraina, a pagina 11, Elite e castigo, l'audio rubato degli oligarchi ci mandano in rovina, così la nomenclatura putiniana si ribella al suo leader. Non ci sono dubbi che Putin e la sua cerchia ristretta abbiano fottuto il paese, sono degli idioti, questa è la dichiarazione di Josif Prigozhin.
Immigrazione clandestina in Veneto, pagina 12, racket permessi di soggiorno indagati in 83, 3 gli arrestati. Secondo il PM Roberti hanno creato documenti dietro compenso per regolarizzare gli immigrati. E adesso passiamo alle notizie che riguardano la provincia di Belluno, siamo a pagina 17, notizia che ci porta nel capoluogo, stop ai plateatici gratuiti dal 1 aprile, via i tavoli aggiuntivi o sarà un salasso. Il comune chiede 2,70 euro al metro quadrato al giorno, Ascom è troppo, apriremo una trattativa con l'amministrazione. Il direttore di Ascom dal Poz, dopo il Covid i clienti preferiscono restare all'aria aperta, giusto accontentarli. Pagina 18, l'iniziativa di venerdì 13, basta cyberbullismo, la postale in piazza. Arriva un pullman con strumenti di ultima generazione e spiegheremo agli studenti le insidie nascoste nel web. Polizia locale, notizia sempre che riguarda il capoluogo, in scadenza l'incarico del comandante Rossetti, si cerca il sostituto. E ancora via il trionfo in una gara di cucina, il mio è un sogno 3 stelle. Il ragazzo frequenta il terzo anno dell'istituto alberghiero Dolomier, amo cucinare e ho le idee chiare, voglio aprire un ristorante. Festa del Popolo, 4 scuole premiate per la tutela della cultura, 7 quelle bellunesi partecipanti al bando. Passiamo a pagina 19, il caso autismo e disabilità, le associazioni richiamano i comuni ai propri doveri. I legali di Gab e Anfas dovrà verificare norme e diritti, devono aiutarci economicamente a realizzare i piani di vita. Il presidente Lombardo chiede il cambio di rotta, basta adattarsi ai servizi che ci sono. Agricoltura sostenibile, primo negozio Dumia in vendita a Salce i prodotti bio della Coop e ancora Longarone Fiere in 23.000 ad Agrimont, il Covid è alle spalle, premiata la qualità. Siamo a pagina 20, notizia che ha avuto un richiamo nella prima pagina del Corriere delle Alpi, persi 1373 artigiani in 10 anni, ma chi ha resistito ora è più forte. Scarzanella di Confartigianato guarda avanti con fiducia le scommesse di Matteo e Giorgia, giovani di successo, in questo caso 2 giovani artigiani premiati appunto da Confartigianato. I motivi, l'evoluzione dei consumi, dal calzolaio al fabbro, stanno scomparendo i mestieri di un tempo. L'approfondimento vi aspetta sempre a pagina 20. Fatti di cronaca giudiziaria a pagina 21, caos reddito di cittadinanza, i primi 2 casi nel bellunese. Il sussidio è stato abolito in blocco, compresa la disciplina sanzionatoria. Il giudice ha deciso di rinviare in attesa della Cassazione o di un nuovo decreto. Altri fatti di cronaca giudiziaria, aggredì carabinieri, patteggia 6 mesi. Ambiente, torna la domenica eco, le auto fuori dal centro. Notizia riferita sempre al capoluogo bellunese. E ancora informazione, il sindacato dice no alla censura preventiva. Il sindacato giornalisti Veneto e la Sostampa bellunese esprimono preoccupazione per quanto riportato dai colleghi delle varie testate di Belluno in merito a una continua e costante difficoltà nel praticare il dovere e il diritto di cronaca all'insegna dell'articolo 21 della Costituzione. Passiamo a pagina 22, Feltre, Fusaro, siamo al Consiglio Comunale, neurologia da ripristinare, ogni taglio danneggia l'azienda sanitaria, bilancio previsionale prudente per la municipalizzata, i conti vanno in ordine grazie al ritocco delle quote in casa di riposo. Il sindaco Fusaro ha ricordato il ruolo di riferimento anche per il premiero, ovviamente sempre in questo caso la notizia riguarda il reparto di neurologia dell'ospedale di Feltre. Aumento dell'IRPEF necessario, la maggioranza difende la scelta, gelida accoglienza per l'emendamento al bilancio di previsione presentato dal centro-sinistra. Siamo a pagina 23, Sovramonte, RSA di Sorriva, 20 ospiti in 2 comunità alloggio, metà saranno persone disabili, l'altra metà anziani parzialmente autosufficienti. Il sindaco Dalla Torre, a fine mese il via libera dei sindaci, poi il bando per affidare il servizio. La Mono, notizia che abbiamo trovato nella prima pagina del Gazzettino di Belluno, anziano sviene in piazza, massaggio cardiaco e trasporto a Belluno. A Fonzaso invece comunicare con i figli, serata a Dolomiti Hub. Feltre ancora, marciapiede a Nemeggio, lavori fino al 30 aprile, sempre da Feltre inaugurato Folklore con Nicole e Stefano, notizia che riguarda un locale feltrino. Sempre dal Feltrino, Pedavena, pagina 24, iniziano i lavori sul Monte Avena, fine maggio strada riqualificata. L'intervento a vantaggio del volo libero e delle malghe e preziosa la collaborazione con il comune di Fonzaso. Serende il Grappa, pescatori del bacino 10 contrari alla centralina, ancora da Pedavena, sconti e agevolazioni con la tessera Proloco. Oggi invece alle 20.30 Associazione Libera, incontro all'Arcobaleno, notizie quindi che ci porta a Facen. E andiamo avanti con pagina 25, Borgo Valbelluna, laghetti della rimonta a secco
anche le falde sono ai minimi. L'allarme del gruppo Natura è il secondo anno di fila che la cosa si ripete, ormai l'acqua la vediamo massimo per un mese e va sempre peggio. Notizia di spalla, Limana, maglie comunali, Segata rassicura, questa è la dichiarazione dell'assessore del comune di Limana, non ci saranno cambi di gestione. Da Lentiai accelerata sul sintetico, obiettivo finirlo per l'autunno, notizia che riguarda in questo caso il campo da calcio. Pagina 26, parcheggi selvaggi, i residenti di Rivalta chiedono controlli nell'area della fiera. Durante Agrimont, segnalazioni di auto mollate ovunque, il consigliere Croce, vedremo di fare qualcosa, ma è dura. E sempre da Longarone al centro culturale oggi alle 18, Atletica Longarone il 31 torna la festa sociale. A Ponte nelle Alpi invece domani alle 18, pari opportunità da sé rende conto al Consiglio. E adesso siamo a Tamberi, il residente più anziano Fortunato compie 99 anni, tanti auguri. Fortunato anche da parte nostra. Siamo a pagina 27, Kai Agordo in un anno ben 83 soci in più, quasi annullata la secessione di Caprile, il presidente dell'Osbel soddisfatto dello stato di salute della sezione, ok i numeri, ma serve più impegno sul campo. Val di Zoldo scussa a capo della regola di Bragarizza e ancora la Valle, Dolomiti Bus no a mezzi piccoli, slitta l'allargamento del ponte. Con pagina 28 notizie che ci portano a Cortina, niente contributi se i soci residenti sono meno del 40%, è un'ingiustizia, nuovo regolamento comunale sul sostegno alle associazioni, un papà del Druscea sindaco discrimine per tante famiglie. Ho fatto presente le perplessità di tanti, ma finora nessuno mi ha dato risposte. E sempre dal Cadore, in questo caso Cibiana, Taula dei Boss e Rifugio Dolomites, il comune fa fatica a trovare i gestori. Pagina 29 Domegge, il club alpino batte cassa in Unione Montana, per i sentieri servono più soldi. Il presidente Valagussa ritiene insufficiente il contributo di 9,4 euro a chilometro, così si mortifica l'attività delle sezioni, ma anche quella dei tantissimi volontari. Pieve di Cadore, sezione CAI, si volta pagina, Denes lascia la presidenza. Auronzo, pista in piazza, oltre 3.000 i passaggi dell'inverno. Siamo arrivati alla rubrica Cultura e Società. Oggi l'età non è più anagrafe, è una decisione, racconto noi sessantenni con sincerità. Da oggi in libreria il nuovo romanzo di Romolo Bugaro, ritratto di una generazione che si sente giovane ma teme la malattia e la morte. Il titolo del nuovo libro di Romolo Bugaro è I ragazzi di 60 anni. Passiamo agli spettacoli. Biennale, i Leoni del Cinema a Liliana Cavani e Tony Leung Chiu Vai. E ancora, per quanto riguarda la rubrica Giorno e Notte, l'aiuto regista Scussel gira un cortometraggio nella sua Val di Zoldo, una grande emozione. Il bellunese fa parte del team dell'Accademia del Cinema di Berlino. Il film diretto da Max Kern è agli ultimi ciacche e vedrà la luce in autunno. Il concerto, i musici incantano tutti nel nome del maestrone Francesco Guccini. E ancora sabato, solo voci e Young Voices, il concerto all'Agosti. Passiamo allo sport bellunese, pagina 33, Hockey Alps League Playoff è un cortina perfetto, Salisburgo travolto nella terza semifinale, la serie è in discesa, praticamente un monologo degli ampezzani, a segno 6 volte con Cuglietta, 2 traversa Sed, Sa e Riccardo Racedelli, 1-6 il risultato finale. Atletica con Barattini e Darin Zanco, il trail del Patriarca si veste con i colori bellunesi. Curling, Zardini, Racedelli, nell'All-Star Team Iridata, l'Italia merita di essere nelle prime 5. Ciclismo, UCI Foen, Vernice in Birreria, poi il debutto degli esordenti. Ciclismo femminile, Iaccarino grande quarto posto, la Grand Velgem, infortunio per Lara Viecili. Pallavolo Serie 3, Daroldo obbligata a vincere, tifosi aiutateci. Scialpino, Pinocchio, Esposito, Regina delle Cucciole, sulle nevi dell'Abetone trionfa la giovane del Druscene, i primi 10 Zardini, Armenil, Dalfarra e Telesforo. Rugby femminile, da Belluno la 6 nazioni contro la Francia, prima meta in azzurro per Alissa Dinca, notizia che abbiamo trovato nell'edizione di ieri del Gazzettino di Belluno. Calcio di Serie D, Dolomiti, il DG Piazzi apre all'ipotesi Tormen, con lui parlo spesso, ci lavorerei volentieri. Tennis giovanile a squadre, il Pedavena Under 12 parte forte, supera anche il Belluno con 4 affermazioni. E terminiamo con le previsioni del tempo in Veneto per la giornata di domani, alternanza di nuvole e rasserenamenti, precipitazioni assenti. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belluno. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1, ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.